in Italia da 21 anni, che ha scoperto i più grandi comici italiani, ad esempio Cucciari, il Turbolenti, Rocco Gigolò. Ecco, questa sera cosa accadrà? Vedremo 9 comici in gara. Partiamo con la gara. Allora, attenzione, i ragazzi arrivano da tutte le parti d'Italia. Partiamo con il primo, che è da seguire molto attentamente. Lui arriva da Padova e è laureato in psicologia, una formazione teatrale, esperienze televisive, e ci presenta delle poesie monovocaliche. Cioè lui riesce, pensate, a dire una poesia lunga con una sola vocale. È una cosa davvero curiosa, stranissima, da seguire con grande attenzione. Apre il Festival Cabaret Emergente per voi Davide Cortesi. Che belle tette, che belle tette, sfere perfette, gemme tenere, perle eccelse, stelle etere e leggere. Che belle menne, né tedesche né greche, né berbere né ebree, venete. Che pere, presenze belle rette, sebbene ferme, strette e represse. Che mele, vere, snelle, degne, zeppe e scelte recentemente. Che benessere vederle, sempre le stesse, dense, prigne e leggermente fresche. Escrescenze estese, terze, seste e belle spesse. Che bel vedere, belve tremende, serve per bere, segrete essenze settecentesche, nel presente pesche terrene nell'etere, mentre nell'Eden bellezze eterne, perché benedette, che presepe, prenderle grezze e tenerle per sé, reggerle, spremerle, vederle crescere brevemente, vederle emergere nel gregge, premere per renderle esperte, perverse, severe, e per vederle splendere, che feste. Sembrerebbe che c'è gente per bene, credente e fedele, chi se le vede e sente sempre, sente le vene fredde, sente herpes e stress. Ebbene, sente l'es che emerge mentre precede perenne le lente pene estreme. È l'es che deve gemere per spegnere il sete fremente. Ed esce herpes, vede ergere il serpente e sente che deve celermente espellere, sente che deve emettere certe creme, sente che deve seggiare nel seme. Ebbene, segue. Incipit, bimbi tristi in bikini streaming city, bimbi stitici in slip lisi, bimbi timidi in kilt rifiniti in vimini, bimbi inibiti, schivi, difficili, indizi tipici di limiti psichici, visi lividi, sfiniti, filtri distintivi di imprinting infimi, bimbi piccini, privi di diritti civili, figli di ciclisti invigiti, ciclisti in crisi, impigriti, irrigiditi, insipidi, limiti fisici, tic, cisti, stipsi, tisi, ciclisti in tilt, in crisi di vizi indicibili, litri di vini chimici, chili di cibi fritti e lipidi, millilitri di drink, whisky, gin, spritz, zimpi, brilli, ciclisti irrisi, divisi in filippini, finnici, in irpini, di brindisi, di rimini, libici, scissi in sciiti, iddici, ciclisti finiti, cinici, nichilisti, tirchi, finti, viscidi, tinti, bisticci in TV, vittimismi fittizi, litigi, triti, ritriti,
sì, ridi. Mi schifi. Insisti? Di chi ridi? Chi critichi? Chi mi indichi? Dimmi di chi ti impicci? Mi istighi? Mi sfidi? Scrivi. Ti spicci? Ritiri simili impliciti, sticipisti, imprimis, rividi, invincibili, insigniti di scrigni, cinti di cigli, scintilli di sigilli, tintinni di gingilli, bis, tristi, ciringici, ripidi vinti, infiniti sprint divini, sticipisti, lividi, chini imbici, iridi vigili, stinchi lisci, bicipiti cilindrici, tricipiti dritti, nitidi, indici di fisici biblici, ciclisti ricchi VIP, visibili in libri di ciclisti mitici, in film di Lynch, di Ciprini, di Risi, di Tirzi, in dischi di Cristicchi, di Phil Smith, in vinili di Sting, di B.B. King. Sti ciclisti li vidi miti, limpidi, principi ligi di ritti principi, spiriti mistici, sfingi indivisibili, fini pistilli di iris, cini vispi, tigri virili, istintivi grizzly primitivi, fichinghi ricci, fichissimi. Volevo dire una cosa, fuori copione, ma scusa, ma queste cose qui quando le scrivi? Cioè, di notte? No, di giorno. Ma ti inventi, quindi ne hai 5 a disposizione, perché le vocali sono 5, no? Sto lavorando su un progetto con 5, attualmente sono alla terza completa e la quarta in lavorazione. Vabbè, però con la U è impossibile, io ci pensavo prima con la U, non ce n'hai una con la U anche breve, non è possibile. Scusa. Allora, con la U l'ho già fatta, fortunatamente. E ma non ci possono essere due, vediamo, sentiamo. Un piccolo incipit facciamo della U, bene? Intanto siamo fuori, adesso fuori dal giudizio della commissione, non ci credo che tu abbia una cosa con la U. Sentiamo. Roberto, guarda che con la U è difficile, prova. Du sub. Du sub. Su un surf. Su un sub, su un bus blu. Du sub, un sub zulu, un sub guru. Eccetera. Bravissimo, grazie, bocca al lupo. Volevo sentire fuori copione subito Sterpi su questo inizio. A me mi fece venire più di dosci, non mi dite, però no, bravo, bravissimo, io non riuscivo neanche a riparare le poesie di tre righe. Guarda che non è mica facile fare una poesia con tutte le lettere. Cioè, sì, non ho capito cosa ha fatto, non è che lo devi spiegare. Ma no, però, insomma. No, perché non è che sono giurato. Quelli lì del Ferrari Club sono tuoi tifosi comunque. Ah, vero. Comunque, voglio dire, è veramente curioso questo inizio di serata. Curioso è proprio la parola che cercavo, io ne avevo chiesto un'altra, ma forse curioso è... Iniziamo con accuse. No, però. Ah, perché a proposito. Va bene.